Ok, allora DJ Club Mix, lo faccio partire da capo, 3, 2, 1, via! Ciao e benvenute alla nuova lezione di Aerobica. Per mia comodità e praticità, essendo che ho iniziato anche a lavorare di nuovo a tempo pieno, avrai lo stretching e il riscaldamento uguali per alcune lezioni. Quindi non ti preoccupare, perché troverai sempre nuove coreografie, ma cambia solamente la parte centrale. Il riscaldamento e lo stretching rimangono gli stessi. Quindi iniziamo con la marcia destra. Su bene le ginocchia. Il riscaldamento ci serve, come sapete, per riscaldare tutti i muscoli e le articolazioni, quindi lubrificarle, far arrivare il sangue nei muscoli, divarica le gambe marciando, per evitare quindi poi danni a livello muscolare o articolare. 4, 3, 2, sposta il peso. 5, 4, 3, 2, 1, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, come sempre. Ricordati di respirare, non rimanere mai in apnea. Sul ginocchio. Non usiamo le braccia adesso Stringi bene gli addominali, soprattutto qui Respira Ok, sposta il peso come prima, toe touch Allunga il braccio in alto Non arrivare alla massima estensione Ma ti fermi un pochino prima Quindi non è uno sballottamento Ma è un controllo E adesso il braccio lo sposti orizzontalmente Sempre in diagonale E ora avanti Bene E ora già un tre volta Ancora Quattro, tre, due Circondizione a braccio flesso Distendi il braccio E fai comunque la circonduzione Ok, dammi uno step touch Siamo al contrario, siamo a sinistra Ma poi recuperiamo Quattro, tre, due Spingi le braccia in alto Continua con lo step touch Quattro, tre, due Chiudi i gomiti qua Continua con lo step touch Ancora Bene, mi dai due passi laterali Sempre due Sempre due Stai qua Dammi la marcia destra Ok, tallone avanti Visto che mi sono piaciute le ultime due o tre lezioni Andiamo avanti con questo tipo di allenamento In cui si pensa di meno e si lavora un pochino di più Però se ogni tanto volete vedere le coreografie Ve le faccio Basta scriverlo nei commenti O mi scrivete su Instagram Ok, doppio tallone Ci stiamo ancora riscaldando Adesso il tap me lo dai fuori Tap fuori alternato eh Destra, sinistra Oh, sale la musica eh Quattro, tre, due Me lo dai doppio Cambia Hop Cambia Hop Cambia Continuiamo Me lo dai di nuovo singolo Aggiungiamo un piccolo saltello Se non puoi saltare lo fai come all'inizio È così Ok, senza saltare Se salti addome contratto Doppio di nuovo Doppio Doppio E Ok Step touch A questo punto io bevo Fatelo anche voi Un sorsino Non troppo Se no poi vi viene Nausea Ok Vieni avanti con lo step touch Iniziamo eh Torna dietro Ancora Avanti Torna dietro Facci insieme a te eh Avanti Destra Sinistra Destra E torna dietro Ne conti quattro Tre Due Avanti Uno Due Tre E dietro Quattro Tre Due Aggiungiamo le braccia Spingo in alto Torna dietro Ancora E torna Ok Step touch Adesso dice se le ladies Se le donne sono pronte Ok Quindi Dobbiamo gridare un sì Fortissimo Vi devo sentire dalla Liguria Ancora Siete pronte? Sì Vengo avanti Torna dietro Facciamo con le braccia Avanti C'è sempre il lampadario Qui che rischia Di essere buttato giù Ancora Torna E me lo dai ancora Una volta Ok Benissimo Marcia sul posto Ok Step touch In avanti Torna La marcia Ok Bene Ti giri Quattro passi avanti E quattro dietro Mano da Tamar Avanti così Mano da Tamar Avanti normale Seri Ancora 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 due L'ultima Apri chiudi qui Step touch All the ladies All the ladies All the ladies Ci siete? Fatemi sentire Potete fare meglio Step touch Avanti Torna dietro Ancora Marcia qui Un, due, tre Quattro Tamarro Tamarro Un, due, tre Quattro Se muoviamo le braccia Di sopra del cuore Alziamo le pulsazioni Quindi occhio Se non siete allenate Se non siete allenate Non lo usate Step touch Adesso mi dai la marcia a sinistra Step touch a sinistra È facile Vengo insieme a te Pronti? Andiamo E Ancora Quattro passi di marcia Di là E andiamo Un, due, tre, quattro Tamarro Ancora una da Tamarro Sempre a sinistra Pronte? Step touch E Torna dietro Di nuovo E torna Torna Vai di là Marcia Tamarro Di più Più Tamarro Sei così Brava Encore una volta Step touch Un po' di pausa Ci siamo? Sempre a sinistra Quindi lo step touch qua Pronti? Quattro Tre Due Andiamo E Torna Di nuovo avanti Adesso la marcia Di là E Tamarro Una Dammi la marcia Sinistra Un, due, tre Su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Stop Marcia Andiamo a tempo Braccia lente Gambe veloce Oddio Guardate così E avanti Stai qua Torna dietro Stai qua Adesso lo stai qua Diventa uno step touch We are Torna dietro Mi si taglia la testa Così almeno non si taglia la testa Marcia Perfetto Perfetto Sulla marcia Modifichiamo le braccia Da qui fai Hop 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 Ancora Ancora Sorriso Sempre sorriso Il sorriso è la chiave Per non sentire fatica Più o meno Un po' si sente Mi dai la marcia avanti Con lo step touch Step touch Torna Babbiamo un po' Step touch Marcia sul posto Con le braccia Se perdi le gambe Fai così O solo così Ok Vieni avanti Step touch Hop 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 Ancora Ancora Sul posto La marcia Tenete le spalle bassi Mi raccomando Ok Dammi Un, due, tre Ginocchio su Un, due, tre Marcia Siamo a sinistra Cioè siamo a destra Mi sono accorta adesso che ve l'ho fatta fare tutta a sinistra Dettagli Dettagli Allora siamo a destra Allora andiamo avanti Step touch E vabbè Torniamo in Sapete che sono così Ormai Mi conoscete Marcia sul posto E dammi le braccia se vuoi Giù le spalle Quando usi le braccia Marcia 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 Step touch Hop Hop Torna Dietro Step touch Ancora Avanti Step touch Torna Dietro Step touch Marcia Sul posto E E Tieni le braccia Le spalle Basse Respira Non devi sentire la cervicale Quattro Tre Due Ancora una volta Andiamo avanti Step touch Ancora Step touch Step touch Marcia sul posto E Braccia Ho sbagliato E E Era prevedibile Infatti mi stavo domandando Ma come mai non ho ancora sbagliato Detto Fatto Step touch Qui Tutto bene? Siamo a destra Rimaniamo a destra Beviamo un sorsino Di acqua Non di Sambuca Trasparente Potreste pensare male Bene Adesso Mi darai Due passi laterali Ci siamo? Andiamo E torna Ancora Torna Di nuovo La marcia avanti Con lo step touch Step touch Torna dietro Marcia sul posto Doppio passo laterale Ancora Dammi qua Marcia avanti Step touch Torna dietro Step touch Marcia sul posto Doppio passo laterale Attenzione Marcia sinistra Viena cambiata così al volo Tanto ormai siete bravi Torna dietro Ok Marcia sul posto Doppio passo laterale Discivola Ok Bene Dammi la marcia a destra Così ripartiamo con il doppio passo laterale A destra E aggiungiamo dei pezzettini Ora dimentica la marcia avanti E dimentica le braccia Perché aggiungiamo delle nuove cose Doppio passo laterale Il secondo giro diventa un grapevine Sei qua con lo step touch Ok Quindi primo giro Doppio step touch Secondo giro Grape Ok Andiamo Doppio step touch Dammi il grape Ok Anche le braccia cambieranno Bene Doppio step touch Chiudi i gomiti Se ti viene male con le braccia Non le usi Ok Va benissimo Quattro Tre Due Doppio step touch Chiudi e apri Grapevine Se riesci a mettere le braccia così Ti do un più Sulla pagetta Cioè sul regista Ok Andiamo Chiudi Incrocia E hop No era così? Era così E beh Manco me lo ricordo io Andiamo bene Quattro Tre Due Doppio step touch Chiudi Chiudi E grape Dammi la marcia Ok Quattro Tre Due Doppio step touch Chiudi Il grape Il grape La marcia Guarda come diventerà poi la marcia Diventerà un big step Ok Andiamo Doppio step touch Chiudi apri Ho sbagliato No La B Ho detto doppio step touch E poi ho fatto il grape Va bene Doppio step touch Concentriamoci Il grape La V La V Ho aggiunto le braccia Ma non è obbligatorio Andiamo E Il grape Il grape Dammi la V E Su su Scendo scendo Su su Scendo scendo Su su Scendo scendo Ancora doppio Grape La V La V Ancora una volta Andiamo Doppio Incrocia Come hanno le braccia Il big step Va benissimo Dammi la marcia qui Sinistra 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 Che poi è destra Per voi Ma sono una grande Oddio Scusate Ok Doppio Step touch Ce la possiamo fare oggi E da un po' che non registro lezioni di aerobico Mi sono perso un attimino Ancora doppio Grape Dammi la V Ancora l'ultima volta Incrocia La V Sempre la V Senza le braccia Ok Ok attenzione Adesso cambiamo gamba Quindi mi dai la V E poi ritorni con la sinistra Ora solo sinistra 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 Destra Sinistra Sinistra Destra Ok Sinistra Destra 4 3 Doppio Step touch Incrocia Cambi la V Poi aggiungiamo le braccia Dopo 4 3 2 Andiamo Doppio step Step touch Incrocia Dammi la V Dammi la V 3 2 Andiamo Andiamo Hop Incrocia La V La V Dammi la step touch Ci siamo Ci siamo Siamo a sinistra Beviamo un sorsino di acqua Stai qua Marcia sinistra Marcia destra Ce la faccio? Non ce la faccio Secondo voi ce la faccio? Esatto Bravi Avete ragione Mi date un mambo Infatti gli esperti del fitness non seguiranno mai le mie lezioni perché gli viene nervoso Ma io sono qua per tutto Gli esperti possono farlo da soli anche volendo Dammi il mambo laterale Poi se c'è qualche esperto del fitness che mi segue Anche un esperto di lingua italiana che mi segue Sono davvero contenta Di nuovo mambo avanti E onorata eh Io sono esperta del fitness però mi perdo Il mio cervello che non segue il mio corpo Quattro Tre Due Laterale Mambo avanti Adesso faremo Una pausa Mambo sinistra Mambo avanti Pausetta Marcia Destra Qui facciamo destra e sinistra Li mettiamo giù subito insieme Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Mambo Mambo avanti Sempre alla destra La pausetta E cambio gamba Se vuoi pausa altina Non è obbligatorio Avanti Stop Dammi la marcia destra Ci siamo Quattro Tre Due Mambo Mambo avanti Qui e Mambo avanti Ora mi cambi gamba E marci Verso di me Pronta Con la destra Andiamo Donna dietro Pugni Mambo Mambo a destra Mambo a destra Avanti Mambo a destra Mambo a sinistra Mambo avanti Mambo avanti Bunyi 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 One by one Vengo avanti Vengo avanti Allora prossima lezione Sarà di aerobica e canto Mambo a destra Bisogna divertirsi Quando si fa attività motoria Scatenate Tanto non vi vede nessuno Siete a casa Chi se ne frega Andiamo di qua A massimo vi vedono i gatti Perché mi scrivete Che a volte i gatti Vi guardano male O i cani O i figli Vabbè Chi se ne frega Dammi la marcia Quattro Tre Due Vieni avanti Di nuovo Marcia sul posto Torna dietro Marcia sul posto Avanti Cambiamo un attimino qua Pa Pa Quindi tap e tap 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 Questi sono i ritmi Che piacciono a me Il battere Inlevare E Non so se ho detto una cosa Una strafaccione musicale Il beat è inlevare È tutta Non sentite che ritmo è Su Adesso facciamo così Un, due, tre Allungo Allungo Un, due, tre Quattro Allungo Allungo Ancora un giro Per due giri Va bene Abbondiamo Mi dai la marcia sul posto Bene, bene Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Marcia avanti E torna Ancora Marcia sul posto Un, due, tre Su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Stringi qua Quattro Tre Due Fino avanti Non mi ammazzo ogni volta Non sono contenta Bene Un, due, tre Sul posto Un, due, tre E Stringo Fuori d'aria Quattro Tre Due Fino avanti E E Tap Torna Tap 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 Un, due, tre Sul posto Andiamo Un, due, tre E E E E E E Sì Andiamo E Turna Turna In dialetto Vuol dire di nuovo Ok Un, due, tre Su E Hop Andiamo Un, due, tre E E Voglio sentire gli E Di tutto l'Italia Immaginiamoci tutti in una grande piazza Ok Andiamo avanti Vabbè Voglio distruggere il muro Ancora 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 Dammi Un, due, tre E su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Su Vuoli l'aria Quattro Tre Due Step touch Tutto ok? Benissimo Ma facciamo ancora un giro Quattro Tre Due Marcia avanti col tappo Ma non è possibile Lo zoccolino Un, due, tre Su Un, due, tre Su Un, due, tre Su Cinque, sei, sette E Hop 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 Un, due, tre Su Questa qua la facciamo solo a destra Perché intanto È Simmetrica Di nuovo Andiamo avanti E Solo la partenza è diversa Ancora Certo che quando sono in campagna Riesco a muovermi meglio Un, due, tre Su Un, due, tre E Un, due, tre Olè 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 Sei Quattro Tre Due Andiamo di nuovo E tap Tap Un, due, tre Reach Reach All right One, two, three And go Un, due, tre E International ragazzi Cioè Ok Marcia Benissimo Adesso chi vuole Clicca Qui Chiudo qui E si fa Bene Adesso Defatichiamo Bene Andiamo a terra Ci posizioniamo Supine Quindi passiamo sempre dal fianco E andiamo qua E iniziamo con Un esercizio mio preferito per i glutei Quindi appoggia bene i piedi a terra Contrai leggermente l'addome Spingi a partire dai talloni E sollevi il bacino Quindi salgo Salgo Scendo Scendo Salgo Salgo Scendo Scendo Salgo Salgo Scendo Scendo Salgo Salgo Scendo Singoli Uno Due Puoi andare anche più lenta Mi raccomando Quattro Cinque Sei Sette Otto Pulsazioni su Hop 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 Più piccole Molleggio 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 Quattro Tre Due E di nuovo Sing Doppie Uno Due Scendo Scendo Doppie Queste sono doppie Le abbiamo chiamate così oggi al volo Uno Due Tre Quattro Uno Due Tre Singoli Hop Singoli Usazioni lente Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due Rilasso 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 Non devi sentire lavorare la schiena Se senti lavorare la schiena Fai Uno Due Poi ti prendi la pausa E poi riparti Ok? L'importante è che tu tenga i gomiti chiusi Sennò senti lavorare la cervicale Non dobbiamo sentire lavorare la cervicale Fuori l'aria Fuori l'aria Ok Adesso lo faccio doppio Uno Due Cambio braccio E gamba Uno Due E Uno Due Ancora Uno Due Ci siamo Dai Uno Due Se riesci vai avanti Se no ti fermi Senza problema Ancora Non siamo allenati tutti allo stesso modo E soprattutto io non vi posso vedere Per dirvelo di persona Torna giù Rilassa Se fossimo a lezione ve lo direi Fane di meno Fane di più Ma così dovete regolarvi da sole Quindi mi raccomando Ok Sollevo le gambe Distendo E fletto Distendo E fletto Stringi bene l'addome Fuori l'aria E fletti Distendi E fletti Adesso prova a distendere un pochino più A 45 gradi Fuori l'aria E prendo aria Fuori l'aria Attivo gli addominali Per non sollevare la colonna Mi raccomando Non si solleva la zona lombare da terra Fuori l'aria Dentro l'aria Andiamo E fuori l'aria De Torno Fuori l'aria Fuori l'aria Dalla bocca socchiusa Ancora Quattro Tre Due E l'ultima Ok bene Appoggi i piedi Accavallo una gamba sull'altra E sollevo il bacino Torno Sollevo E torno Sollevo E torno Continuo Hop Torno Hop Torno Hop Torno L'ultima Hop E torna Cambia gamba E solleva E torna Solleva Soffia fuori l'aria Quando vai su Fuori l'aria Dentro l'aria Fuori l'aria Dentro l'aria Ancora Quattro Tre Due E uno Ok Solleva il bacino Stringi gli addominali Apri e chiudi le ginocchia Mantenendo il bacino sollevato Respira Ancora Otto Sette Sei Cinque Quattro Tre Due E uno Scendi Rilassa Bene Ok Perfetto Solleva di nuovo il bacino E torni Come all'inizio Solleva E torni Solleva E torni Solleva E torna Ginocchio al petto Hop Distendi Fuori l'aria Facciamo un ripasso Fuori l'aria Fuori l'aria Fuori l'aria Ultime quattro Tre Due Una Non alzare la zona lombare Appoggio a terra Mani dietro la nuca Salgo Butto fuori l'aria Vado a incrociare La mano opposta Regge la nuca Sono gli ultimi sforzi Quattro Tre Due Uno Me lo dai doppio Hop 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 Ok Doppio E l'ultimo Hop E hop Perfetto Porta le ginocchia al petto E ci prepariamo Per lo stretching Respira bene Dentro l'aria dal naso Fuori l'aria dalla bocca Ancora Ok adesso Divarica le gambe Appoggia le mani all'interno delle ginocchia Senti tirare l'interno coscia Bene Chiudi Appoggia il piede sinistro Metti le mani dietro la coscia destra E distendi la gamba verso il soffitto Cerca di mantenere il piede a martello In modo tale da sentire Tirare tutti i muscoli Posteriori alla coscia E i polpacci Cambia Rilassati Hai fatto un ottimo lavoro Quindi non stare in apnea Adesso cerca di respirare Non saltare lo stretching Che è una fase importantissima Bene Ritorna Ruota su un fianco Adesso ci andremo a mettere In ginocchio Prima E poi andremo a sederci sui talloni Le mani le allontaniamo E ci allunghiamo bene Se riusciamo andiamo a sederci sui talloni Le mani vanno lontane il più possibile da noi Come se volessero toccare Il muro di fronte Bene Ritorniamo su Appoggiamo la punta dei piedi Con le mani Ci aiutiamo E piano piano ci ritroviamo Con tutto il piede in appoggio Mani sulle ginocchia Srotola la schiena Sali su Piano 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 Facciamo ancora una piccola parte Per i polpacci Quindi Andiamo bene indietro con il piede Sentiamo tirare il polpaccio Della gamba posteriore Manteniamo Ok Perfetto Cambia gamba Vai bene indietro con il tallone in appoggio Altrimenti non senti tirare Nel frattempo ti ricordo che mi trovi anche su Instagram Su Facebook Facebook Se hai sentito ho tirato una botta al microfono Tutti i giorni Do alcuni consigli alimentari E non solo Arrivo riguardo al fitness Riguardo Al mondo del benessere in generale E quindi io ti ringrazio E mentre facciamo lo stretching per il collo Ti auguro una buona giornata E cambia dall'altra parte E bene Ritorno Scioggo le spalle Ci vediamo al prossimo video Ciao